I defunti in purgatorio comprendono come avrebbero dovuto amare i loro cari. Rivelazioni di Gesù a Maria Valtorta. Salve a tutti carissimi. Oggi voglio parlarvi di Maria Valtorta, una mistica vissuta tra il 1897 ed il 1961, terziaria dell'Ordine dei Servi di Maria, che nel corso della sua vita ebbe tutta una serie di apparizioni e di rivelazioni da parte di Gesù, di Maria, degli arcangeli e di vari santi. Ecco in particolare quanto rivelato da Gesù a Maria Valtorta circa la condizione di quelle anime che avevano meritato di espiare le loro pene in purgatorio e quindi erano state preservate dalle fiamme dell'inferno e si trovavano in purgatorio in attesa di essere purificate da tutte le loro colpe e di poter quindi ascendere al paradiso. Ecco quanto rivelò Gesù a Maria Valtorta il 17 ottobre del 1943. Dice Gesù: ti voglio spiegare, Maria, cosa è e in che cosa consiste il purgatorio, e te lo spiego io con forma che urterà tanti che si credono depositari della conoscenza dell'aldilà e non lo sono. Le anime immerse in quelle fiamme non soffrono che per l'amore, non immeritevoli di possedere la luce, ma neppure degne di entrarvi subito nel regno di luce. Esse, al loro presentarsi a Dio, vengono investite dalla luce. È una breve, anticipata beatitudine che le fa certe della loro salvezza e le rende consapevoli di che cosa sarà la loro eternità ed esperte di ciò che commisero verso la loro anima, defraudandola di anni di beata possessione di Dio. Immerse poi nel luogo di purgazione, sono investite dalle fiamme espiatrici. In questo, coloro che parlano del purgatorio dicono giusto, ma dove non sono nel giusto è nel volere applicare nomi diversi a quelle fiamme. Esse sono incendio di amore, esse purificano, accendendo le anime d'amore. Esse danno l'amore, perché quando l'anima ha raggiunto in esse quell'amore che non raggiunse in terra, ne viene liberata e si congiunge all'amore in cielo. Ti pare dottrina diversa da quella che credevi, vero? Ma Maria, rifletti. Cosa vuole il Dio uno e trino per le anime da Lui create? Il bene. Chi vuole il bene per una creatura, che sentimenti ha per la creatura? Sentimenti d'amore. Qual è il comandamento primo e secondo? I due più importanti, quelli che io ho detto non esservene più grandi ed essere in quelli la chiave per raggiungere la vita eterna, è il comandamento dell'amore. Ama Dio con tutte le tue forze, ama il prossimo come te stesso. Per bocca mia e dei profeti e dei santi, cosa vi ho detto infinite volte? Che la carità, l'amore è la più grande delle assoluzioni. La carità consuma le colpe e le debolezze dell'uomo, perché chi ama vive in Dio e vivendo in Dio poco pecca, e se pecca subito si pente
e per chi si pente vi è il perdono dell'Altissimo. A cosa mancarono le anime? All'amore. Se avessero molto amato, avrebbero commesso pochi e lievi peccati, connessi alla debolezza e alla imperfezione vostra, ma non avrebbero mai raggiunto la pertinacia cosciente nella colpa anche veniale. Si sarebbero studiate di non addolorare il loro amore, e l'amore, vedendo la loro buona volontà, le avrebbe assolte anche dalle venialità commesse. Come si ripara anche sulla terra una colpa? Espiandola e, se appena si può, attraverso il mezzo con cui si è commessa. Chi ha danneggiato restituendo quanto ha levato con prepotenza, chi ha calunniato ritrattando la calunnia, e così via. Ora, se questo vuole la povera giustizia umana, non lo vorrà la giustizia santa di Dio? E quale mezzo userà Dio per ottenere riparazione? Se stesso, ossia l'amore, ed esigendo amore. Questo Dio che avete offeso e che vi ama paternamente e che vuole congiungersi con le sue creature, vi porta ad ottenere questo congiungimento attraverso se stesso. Tutto si impernia sull'amore, Maria, fuorché per i morti veri, i dannati. Per essi, morti, è morto anche l'amore, ma per i tre regni, quello più pesante, la terra, quello in cui è abolito il peso della materia, ma non dell'anima aggravata dal peccato, il purgatorio, e infine quello dove gli abitatori di esso condividono con il Padre loro la natura spirituale che li affranca da ogni gravame. Il motore è l'amore. È amando sulla terra che lavorate per il cielo, è amando nel purgatorio che conquistate il cielo, che in vita non avete saputo meritare, è amando in paradiso che godete il cielo. Quando un'anima è nel purgatorio, non fa che amare, riflettere, pentirsi alla luce dell'amore che per lei ha acceso quelle fiamme che già sono Dio, ma le nascondono Dio per la sua punizione. Ecco il tormento. L'anima ricorda la visione di Dio avuta nel giudizio particolare. Si porta seco quel ricordo e poiché l'avere anche solo intravisto il Dio è gaudio che supera ogni cosa creata, l'anima è ansiosa di rigodere di quel gaudio, quel ricordo di Dio e quel raggio di luce che l'ha investita al suo comparire davanti a Dio fanno sì che l'anima veda nella loro vera entità le mancanze commesse contro il suo bene, e questo vedere costituisce, insieme al pensiero che per quelle mancanze si è volontariamente interdetto, il possesso del cielo e l'unione con Dio per anni o secoli, e ciò costituisce la sua pena purgativa. È l'amore e la certezza di aver offeso l'amore, il tormento dei purganti, dei vostri cari defunti. Più un'anima nella vita ha mancato, e più è come accecata da spirituali cataratte che le rendono più difficile il conoscere e raggiungere quel perfetto pentimento d'amore che è il coefficiente primo della sua purgazione e dell'entrata nel regno di Dio. L'amore è appesantito nel suo vivere e reso tardo quanto più un'anima lo ha oppresso con la colpa. Man mano che per potere dell'amore essa si monda, si accelera la sua risurrezione
all'amore e di conseguenza alla sua conquista dell'amore, che si completa nel momento in cui, finita l'espiazione e raggiunta la perfezione dell'amore, essa viene ammessa nella città di Dio. Molto bisogna pregare perché queste anime che soffrono per raggiungere la gioia siano veloci nel raggiungere l'amore perfetto che le assolve e le unisce a me. Le vostre preghiere, i vostri suffragi sono altrettanti aumenti di fuoco d'amore. Aumentano l'ardore, ma, oh, beato tormento, aumentano anche la capacità di amare. Accelerano il processo di purgazione, innalzano a gradi sempre più alti le anime immerse in quel fuoco, le portano alle soglie della luce, aprono le porte della luce infine e introducono l'anima in cielo. Ad ognuna di queste operazioni provocate dalla vostra carità per chi vi ha preceduto nella seconda vita, corrisponde un soprassalto di carità per voi, carità di Dio che vi ringrazia di provvedere ai suoi figli penanti, carità dei penanti che vi ringraziano di adoperarvi per immetterli nel gaudio di Dio. Mai, come dopo la morte della terra, i vostri cari vi amano perché il loro amore è ormai infuso della luce di Dio e a questa luce essi comprendono come voi li amate e come avrebbero dovuto amarvi. Non possono più dirvi parole che invocano perdono e danno amore, ma le dicono a me per voi ed io ve le porto, queste parole dei vostri morti, dei vostri cari defunti, che ora vi sanno vedere ed amare come si deve. Ve le porto insieme alla loro richiesta di amore e alla loro benedizione, già valida sin dal purgatorio, perché già infusa dell'accesa carità che li arde e purifica, perfettamente valida poi dal momento in cui liberati verranno incontro a voi sulle soglie della vita o si riuniranno a voi nella stessa, se già voi li avete preceduti nel regno d'amore. Fida in me, Maria, io lavoro per te e per i tuoi più cari. Solleva il tuo spirito, Maria, vengo per darti la gioia. Fidati di me.